Da Padova, dal Bastione Santa Giustina, ci siamo immersi in un rosetto meraviglioso dove ci ha condotti la nostra Eva. Noi riprendiamo qui da Cavalese in occasione della Desmontegada. Anche qui un po' di spine, visto che parliamo di rose, perché il tempo non è stato clemente, non è stato il più bello, però adesso ci rifacciamo con l'occhio. Siamo qui all'Osteria Cavalese, gestita da Stefan Walthaler e da Ivan Zancolò, che saluto e ringrazio. Però subito al mio fianco abbiamo Graziano Lozzar, che fa un sacco di cose, è sindaco di un paesino, socio fondatore della strada dei formaggi trentini. Qualcosa sicuramente dimenticherò, Graziano, però tu mi verrai in aiuto. Allora, partiamo da te, perché qui abbiamo una mucca. Spiegaci un po' cosa significa. Sì, un bel appuntamento qui in osteria in questo evento particolare che è la Desmontegada, per incontrare i piatti di Stefan, però soprattutto la razza grigio alpina, recentemente presidio Slow Food riconosciuta a livello mondiale, quindi per noi è un evento di festa, un momento importante. Quindi la razza, il territorio, la storia, perché è una razza che è autoctona del Tirolo storico, introdotta ancora dall'imperatore Francesco Giuseppe. Ecco, da questa razza cosa si ottiene? Si ottiene uno straordinario latte che viene trasformato nei formaggi, ma anche una straordinaria carne, perché è una razza a duplice attitudine, latte e carne. Allora, grazie, scusate il gioco di parole, Graziano. E passiamo al nostro Stefan. Allora, Stefan, in occasione della Desmontegada tu hai preparato qualcosa di speciale, che dobbiamo dirlo per i nostri amici da casa, negli altri periodi dell'anno non si trova. Partiamo, si trovano i prodotti comunque tipici della Val di Fiemme, però tu ci hai preparato, ci hai stupito, il nostro occhio, poi stupirai anche il nostro palato con un menù dedicato alla Desmontega, che su questo menù ho usato il formaggio di capra. Questo che cos'è? Questo è un involtino di polenta di storo, su cappucci e vedo una confettura di ribes rossi, no? Poi ho fatto un risotto, c'è un risotto mantecato con timo e birra di Fiemme con pancetta croccante. Poi abbiamo una forma che c'è un po' familiare. È un gnoccone di formaggio, però è un formaggio di grigia alpina. Del nostro amico Graziano. Sì, esatto, perché uso molto i suoi prodotti. Poi cosa abbiamo? Poi abbiamo una rosticciata di patate e verdure con un filetto di coniglio e una fonduta di formaggio di fior di bosco. Corre l'obbligo però, questi piatti meravigliosi, di abbinarli a un vino. Qui la scelta sarebbe veramente vasta, perché i vini trentini sono tanti. Voi cosa avete scelto? Nel frattempo mi faccio aiutare anche da Ivan, che magari in favore di camera ci fa vedere le etichette che avete scelto. Abbiamo scelto un marzemino del Mazzosalengo. Rosso, quindi. Rosso, sì. E poi ho visto avete scelto un bianco. Sì, dell'Istituto da San Michele, un avicello bianco. Per finire, un abbinamento per il dessert. Per il dessert un moscato giallo della Cantini di Aldeno. Ecco, poi lo ricordiamo velocemente, non è certo un piatto tipico di qua, però in occasione della manifestazione della Desmontegada delle Caure voi avete fatto anche una pizza particolare usando i salmerini e i prodotti locali. E i formaggi sempre dalla grigia alpina. Ecco, quindi solo in occasione di questa manifestazione. Non mi resta che invitare i miei ospiti Stefan, Ivan e Graziano. Ci sono 3 calici, io li osservo, perché qualcuno deve pure osservare e testimoniare. Voi, cari amici da casa, un invito a venire a visitare anche in altre occasioni, perché poi qui gli appuntamenti sono molteplici, la Val di Fiemme, le sue bellezze.
un brindisi direi agli amici da casa, un appuntamento anche Verde a Nord-Est, prosegue, stessa rete, stesso giorno, stessa ora, tra una settimana. Salute a noi alla Val di Fiemme. Salute.